4, 3, 2, 1, vai, sinistra piena, subito destra 2, sinistra 2 sfiora, non tagliare, 50, destra 3, 20, destra 3, ripeto 20, destra 3, subito sinistra 3 che chiude, 100, destra piena, ripeto destra piena, sinistra piena, destra piena, sinistra 4 meno, subito destra 3 per sinistra 3, per destra 3, stai sinistra per tornantone destro, ripeto stai sinistra per tornantone destro, chiude fondo, 100, in sinistra piena, subito sinistra piena, 20, sinistra 3 vai, subito attenzione attenzione, sinistra 3 meno meno, 80, 20, stai destra, sinistra 4, subito destra 3 sconnesso, ripeto subito destra 3 sconnesso, sinistra 2, attenzione subito destra 3 vai, attenzione destra 2, ripeto 2, 30, destra 3 tieni, subito sinistra piena, 30, sinistra piena, subito sinistra 4 che chiude in 2 il tello, subito subito destra 2, 30 vai eh, sinistra 3 che chiude 2, 20, destra 2 tonda, 30, ripeto destra 2 tonda, 30, sinistra 3 meno meno, tonda tieni, stai destra per sinistra 3, tieni tieni, stai destra per sinistra 3 subito, destra 2, 2 tempi, 20, sinistra destra 3 vai, subito sinistra 3 che chiude in 2 al segno, chiude in 2 al segno eh, in destra 3 tieni lunga, subito sinistra 3 che chiude, per destra 3, che chiude, per destra 3, subito sinistra 3, 20, al rail destra 2 ponte, al rail destra 2 ponte, 80, sudosso, ripeto 80 sudosso, per sinistra 3, tra 2, attenzione, subito sinistra 2 lunga, ripeto, subito sinistra 2 lunga, per destra 2, sinistra 2 lunga, lunga, subito destra 2 tieni, ripeto subito destra 2 tieni, 30, sinistra 3 tieni, 80, sinistra 3, sinistra 3, subito destra 2 piena, 50, sconnesso, sinistra 3 meno meno, meno meno, 20, destra 2 tonda tieni, 60, sinistra 3 tonda, in destra piena, 30, vai eh, destra piena questa, attenzione attenzione, sinistra 2 gira, subito destra 2 ponte, ripeto, destra 2 ponte, alle zebre sinistra 2, ripeto, zebre 2, 20, destra 3, subito sinistra 3, per destra 3 lunga, ripeto, per destra 3 lunga, attenzione attenzione, attenzione, 2 apre, sinistra 2 apre, attenzione, 80, al muro, sinistra piena, in destra piena, ponte, sinistra piena, destra piena, ponte, subito, stai destra per destra 4, scivola quella là, in sinistra 4, ripeto, in sinistra 4, 80, sinistra piena, alle transenne, sinistra piena, 80, sudosso, in sinistra piena, stai sinistra per destra 4 tonda, chiude dopo, chiude dopo, eh, tieni, chiude dopo, ok, vai così, 3, 2, 1, via, destra piena, dosso, stai destra per sinistra piena, lunga, su dosso, subito, destra 4, ripeto, lunga su dosso, subito, destra 4, 20, stai destra per sinistra piena, 80, su, vai, tieni, tieni là, a cielo sinistra per destra 3, due tempi, subito, sinistra 3, lunga, chiude al segno, sinistra 3, chiude al segno, 20, destra piena, 30, stai sinistra per destra piena, ripeto, 30, stai sinistra per destra piena, 50, stai sinistra per destra 4, subito, destra 3, tonda, zebre, in sinistra 3, tieni, alle zebre chiude, accenno destro, per sinistra 3, tieni, subito, sinistra piena, sinistra piena, 20, sinistra piena, 40, destra 4, rail, 30, alla zebra, destra 3, per sinistra 3, alla zebra, destra 3, per sinistra 3, in destra 3, in sinistra piena, che chiude, in sinistra 4, ripeto, sinistra piena, che chiude, in sinistra 4, 30, destra 2, 2 questa, 20, sinistra 3, tieni, subito, tornantone destro, tornantone destro, 80, in sinistra piena, in destra piena, subito e pini, sinistra piena, che chiude, in sinistra 3, alla pianta, 40, sinistra piena, vai!